Abitare meglio consumando meno, la nostra rubrica dedicata al saper vivere, imparare a progettare o ristrutturare un immobile nel migliore dei modi perché questo immobile possa essere il luogo dove si sta bene e dove soprattutto si riesce a rifare o fare una progettazione integrata supportati da professionisti che collaborano tra di loro per dar vita a qualcosa che possa piacere al cliente, una casa bella che piace, che dura nel tempo, anche perché no, la seconda e la terza casa, quella che durerà tutta la vita, però è importante saperci mettere le mani e fidarsi, come tante volte ci avete scritto voi. Come ci si fa a fidare? Allora, per imparare a conoscere le persone professionisti e capire quali sono gli elementi anche di fiducia importantissimi, apriamo questo capitolo supportati dalla nostra rubrica, supportati come sempre dai nostri esperti. Ormai dovreste conoscerli, ma ve li ripresento. Ben ritrovato l'architetto Ivan Jobstrajvica, grazie di essere qui con noi, buonasera. Progettista e tra l'altro coordinatore del gruppo tecnico Callegaro Costruzioni. Marco Callegaro, amministratore Callegaro Costruzioni, grazie anche a lei di essere qui con noi. Grazie a voi. Alberto Malerba, consulente infissi per abitazioni, Malerba Infissi, grazie. Buonasera. Raffaele Fantin, tecnico commerciale energetica SRL, grazie anche a lei. Buonasera. Enrico Scapocchin, direttore commerciale Repac, grazie anche a lei, ben ritrovato. Allora, il tema di oggi, riprendiamo un po' il discorso perché noi cerchiamo sempre di dare un collegamento tra tutte le puntate, ma io vi ricordo, andate sul nostro sito, le ritrovate, ve le vedete, perché in ogni puntata vengono affrontati capitoli diversi e sono molto importanti per farsi un quadro generale, in tutto ne faremo circa 5-6, di come mettere le mani su un immobile oppure seguire la progettazione della propria casa. È molto importante, difficile ma non impossibile. Parliamo di illuminazione, l'importanza della luce naturale, dei serramenti, di orientamento dell'immobile, insomma tutto quello che attiene a quest'ambito. È un ambito importante, architetto. Riguarderebbe le case, ma riguarderebbe anche le città. Lei sorride, però è un dato di fatto, vero? Sì. E lei lo sa bene, perché da tempo che si occupa, che segue strenuamente queste questioni, a volte sbattendo contro muri di gomma. Sì, anche spesso. Anche spesso, vero? Contro muri di gomma. Allora, parliamo di questo tema. Sa che cosa ho notato? Che le persone, non tutte, alcune sì, ma molte non danno peso finché non lo vivono e ci sbattono la testa contro, sull'orientamento degli immobili, per esempio, sull'importanza delle... E lo so, però è un dato di fatto. L'ho scoperto anche da persone a me vicine che hanno fatto investimenti importanti sulle proprie case, sono andata, ho avuto l'opportunità in periodo anche estivo di andarle a trovare, eccetera, e ho osservato degli orientamenti che secondo me poi voi avrete qualcosa da ridire. Magari tutti a nord con delle bellissime vetrate tutte a nord oppure tutte a sud e quant'altro, ma non solo, e anche altre esposizioni. Ci dica intanto questa importanza della luce. Beh, in primo acchito direi che il problema dell'orientamento in Italia è un problema ormai incancrenito perché comanda prima la rendita del suolo e quindi il problema delle lottizzazioni. È impossibile pensare che uno che ha una casa privata e vuole farsi la casa più bella della sua vita, chiaramente deve farla dentro un lotto che ha comprato. Questi lotti spesso sono il risultato di progettazione urbanistica. Le progettazioni urbanistiche fino all'altro ieri erano semplicemente una divisione in lotti successivi di pezzi di terra. Quindi anche nel progetto urbanistico che sta a monte della costruzione della casa, bisognerebbe avere questa accortezza dell'esposizione solare oppure addirittura dell'esposizione dei venti, nel caso specifico di Padova e la sua provincia. Ma noi veniamo fuori da 60 anni di urbanistica selvaggia, quindi il problema si trasporta dal territorio fino alla casa specifica. Quando noi poi siamo fortunati a poter intervenire su una casa demolendola e ricostruendola, tutto ciò che ci sta attorno condiziona moltissimo, soprattutto attraverso i regolamenti edilizi, il buon fare dell'architettura. Cioè se la strada è lì, faccio l'esempio. La strada è lì, se le case sono lì e sono state costruite negli anni 60 a 3 metri di distanza dal confine, e tu devi stare attento a tutta una serie di normative, soprattutto oggi a Padova con il nuovo piano di interventi, che ti condizionano moltissimo. Quindi non puoi fare la cosa bellissima in assoluto, che puoi orientare l'edificio in una certa maniera facendo tutta una serie di riflessioni, devi
contestualizzarla con i limiti. Certo che cerchi di fare il meglio che puoi, ben inteso, no? Però il problema dell'orientamento diventa proprio dalle mani sul territorio. Si dice nella letteratura specifica il territorio è sempre stato moneta di scambio, quindi la rendita fondiaria ha sempre comandato sulla progettazione urbana e urbanistica. Quindi parliamo anche di politica. Sì, io ricordo che quando ero studente c'era un film del 63, si chiamava Le mani sulla città, di un certo Franco Rosi, che già spiegava cosa succedeva negli anni 60. C'è questa scena in cui dicono: qui la terra costa 1, domani costerà 1 milione. Noi stiamo scontando le scelte degli Quindi anni noi 60. abbiamo 40 anni di urbanistica selvaggia e ne stiamo facendo le conseguenze in tutti i termini, non solo quello dell'orientamento, cementificazione, occupazione di suolo, insomma basta leggere il mattino, ogni giorno ce n'è una. Assolutamente sì. Quindi ciò non toglie che il tema che vorremmo trattare questa sera insieme a loro. Perché voi siete un gruppo che collabora, Noi siamo un gruppo che lavoriamo insieme, l'idea è quella che dalla progettazione alla realizzazione vi sia sempre il solito gruppo di persone che può controllare le varie fasi del progetto, fino alla realizzazione che spetta all'impresa, che ormai ha condiviso con i progettisti tutti i vari aspetti del progetto. Quindi significa ridurre i tempi di realizzazione, perché tutta la parte progettuale iniziale è stata abbondantemente discussa insieme ai progettisti e all'impresario stesso. Quindi diciamo che l'impresario sin dall'inizio insieme ai committenti partecipa all'elaborazione del progetto. Questo significa veramente ridurre i tempi e i costi della cantierizzazione. Questo è un po' il valore aggiunto che diamo noi nel nostro modo di fare con Calegaro Costruzione. Ecco, lei, io gli faccio una domanda così, intanto sto cercando di dare anche delle risposte a delle mail che sono arrivate anche dai nostri telespettatori, che noi cerchiamo sempre di avere un dialogo aperto, perché appunto ho sempre detto architetto, lei ha sempre avuto un ruolo anche un po' di coadiuvare le varie parti in gioco, ha dato sempre delle spiegazioni, e molti in realtà ci hanno detto sì, ma quando ti affidi a un architetto, o se c'è un architetto che coordina il tutto, il cliente a volte ha poca voce in capitolo, in buona sostanza, in sintesi di tutto. Che cosa può obiettare? Io devo fare la parte dell'avvocato del diavolo, devo sempre mettervi un po' in crisi alla luce di quello che mi viene comunicato da parte dei telespettatori. Sono sempre domande piccanti questa sera. Lo so, ma lei è bravo. Dipende dagli architetti, ovviamente, no? Come in tutte le cose, e anche dai committenti. Che sarebbe il cliente. No, hai ragione, dipende, ovviamente ci sono degli architetti come in tutte le cose, ben inteso. C'è un fatto a tutela della categoria professionale dei progettisti, non solo degli architetti, che oggi i committenti sono molto informati. Sì. E prendono informazioni facilmente attraverso internet e pensano che quell'informazione che hanno sia sufficiente per confrontarsi rispetto ad una preparazione di un certo tipo. Allora poi trovi gli architetti che accettano come modo di fare e anche come modo di essere un confronto, perché hanno una filosofia abbastanza chiara, cioè lì è proprio una questione di metodo. Io faccio la casa a te accompagnandoti in un percorso, questo è un modo di pensare. Io faccio la casa a te perché sono Dio, sei tu venuto da me. No, e lì è un altro modo di pensare, ma ognuno sceglie, nessuno te l'ha imposto. No? Certo. Questo è vero, ci sono gli architetti che si fissano e che sono convinti di poter in qualche modo forzare la mano, ma anche questo è molto difficile parlarne, perché non è che ci sia una cosa o il suo opposto, no? È ben inteso che se sto facendo la casa a te, come spesso diciamo noi, a noi interessa che tu capisca attraverso questo processo che facciamo insieme, ovviamente insieme anche a loro, che tu arrivi a comprendere qualcosa di quello che stiamo facendo e che stiamo pensando per te. Ed è chiaro che tu, non occupandoti di queste cose tutti i giorni, devi avere anche una fiducia, un sentimento di fiducia sulle cose che facciamo, no? La fiducia non si inventa, la fiducia si crea, si costruisce nel tempo, ed è il modo con cui noi ormai da molti anni andiamo avanti, proprio perché, ecco perché insieme sin dall'inizio ci troviamo a far conoscere tutti i progettisti oltre che l'impresario, perché deve diventare, mi pare che la prima trasmissione parlassimo della tavola, delle gambe del tavolo, cioè un tavolo sta in piedi con 3 gambe e sono l'impresario, il committente e l'architetto. Dietro a queste 3 figure ci stanno anche tutta l'equipe, no? E questo il committente
lo capirà nel tempo, mano a mano che va avanti, che si sviluppa il processo di elaborazione del progetto, perché è un lentissimo percorso. Hai comunque toccato l'argomento fiducia, che io me l'ero trascritto perché so che c'è anche questo perché problema. Noi ci hanno chiesto proprio questo, come ci si fa, e riguarda anche voi, perché dopo questo tema ci torniamo, come faccio a fidarmi dopo che ho vissuto già un'esperienza con una casa che non so che pensavo, da che cosa posso estrapolare questa fiducia, cosa deve scattare, quali elementi, perché le persone quando si parla di investimenti importanti, investimenti della propria vita, a volte hanno paura, adesso hanno paura perché magari sono già stati scottati. Dopo chiederò anche a lei che si occupa di costruzione di immobili, Callegaro. Prego architetto. L'unica cosa che potrei invitare è quello di abbandonare l'atteggiamento del popolo dell'Ikea, perché purtroppo oggi tutto funziona così, tu vai in un posto, compri. Fare casa tua non è un prodotto che compri, soprattutto se tu vuoi in qualche modo intraprendere un percorso dove vuoi trasformare la casa che hai, vuoi ristrutturarla o demolirla e ricostruirla, quindi cambia completamente l'approccio, cioè tu non compri una casa come se fosse un prodotto finito. Se vuoi fare questo vai da un'impresa che vende appartamenti, è diverso, no? Completamente diverso l'approccio. E lì trovi quello che trovi. E trovi quello che ti offre l'impresa, ce ne sono bravissimi. Lo standard del mercato, quello che magari si sposa anche per te. Se invece intraprendi un altro percorso, l'unico modo per avere la fiducia è quella di confrontarsi. Certo. Poi esistono anche cose, uno può apparire antipatico e l'altro meno antipatico, cioè ci sono questi aspetti, ma è solo nel promuovere un interscambio con il committente, tu ti rendi conto se questa persona può aver fiducia o meno. Le dirò che comunque nella nostra esperienza diciamo che questa fiducia arriva fino al 90%, perché poi rarissimamente ci è capitato di avere che le persone ti riempissero di elogi alla fine, anzi arrivano fino a un certo punto, poi spesso succede che sono convinti che è stato merito loro. E per conto nostro questo è un passaggio particolare, perché per conto nostro, lo dico spesso a Marco Callegaro, vuol dire che il nostro lavoro siamo riusciti a farlo, nel senso che se una persona riesce a dire questa casa non la dice più, l'ha fatta l'architetto ma l'ho pensata io, vuol dire che alla fine siamo riusciti a fare una cosa che in qualche maniera fa vibrare le emozioni della persona, che addirittura la personalizza. Quindi probabilmente questo è anche un modo intelligente. Però la fiducia si costruisce in tempo e ci vuole tempo. Per farsi una casa ci vuole tempo. Infatti è quello. E questo è un altro problema. Ci sono anche altre variabili per fare una casa, no? Sì, ovviamente, ma tutte le variabili sono finalizzate, perché noi, nel nostro modo di fare, è chiaro che cerchiamo di dirti subito in funzione del budget, che spesso è la domanda che si pongono le persone, no? Quanto costa, quanto non costa. Noi non possiamo dare dei prezzi qui in TV, no, perché i prezzi sono fatti in funzione delle cose che vuoi fare veramente tu. Però se un cliente brutalmente, perché poi qua parliamo anche di appunto di serramenti, di esposizioni, di tutta una serie di fattori che diventano importanti per poi avere un bel risultato, vi dice questo è da qua a qua c'è il mio budget, perché poi uno a un certo punto avrà il finanziamento, non avrà il finanziamento, avrà soldi, non avrà soldi, che ne so io. Lì si può ragionare su queste cifre, ovvio. Ci si adatta in funzione Di quello, quindi bisogna capire cosa adattarsi in funzione di che cosa, del mercato. E poi vabbè, parleremo con voi anche di materie prime, perché questo è un altro aspetto che anche con i serramenti credo che sia abbastanza difficile. E prego, deve finire. No. Costruzione, c'è il tema della fiducia da un lato, che è importantissimo, però anche dei vincoli che voi avete nel creare questo immobile o nel ristrutturare questo immobile, che impedisce poi di avere la migliore esposizione, insomma quello che diceva un po' l'architetto. Sì, diciamo che un'azienda riesce a dare il meglio di sé nel momento in cui si crea la fiducia reciproca con il committente. E soprattutto il committente deve percepire questa fiducia dal gruppo, almeno noi insomma, essendo un po' l'impresa principale che coordina un po' tutte le figure. Voi fate la casa sostanzialmente, perché tante volte dopo è scontato che i nostri telespettatori si ricordino tutto, no? Sì, noi seguiamo l'architetto, vabbè, non ci vogliono le spiegazioni, ma voi seguite la costruzione dell'immobile, la ristrutturazione. Sì, seguiamo tutto il processo di costruzione o ristrutturazione dell'immobile, dal progetto al così chiave in mano, diciamo volgarmente detto. Quindi costruttori, siete in termini classici. Volgarmente detto, chiave in mano. E appunto un ruolo importante dove
io ritengo sia un elemento fondamentale, è quello che il committente riesca a percepire questa fiducia e come la percepisce. Perché capisce proprio nel cantiere che le figure che concorrono a fare questo, a costruire, insomma, e a fare questo progetto importante di vita, perché insomma la casa non è che si costruisce tutti i giorni, capisca che c'è un gruppo dietro che ha stima reciproca anche fra di loro, fra gli attori. Allora il committente si rasserena, che è una cosa che in cantiere difficilmente succede, soprattutto quando si cercano di slegare tutte queste figure, no? Si tende a mettere insieme tutte le figure artigianali che magari non si conoscono, non sono abituate a lavorare insieme, che magari tutto sommato cercano di fare per ogni settore il meglio che possono, però inevitabilmente ognuno ha il proprio metodo, ha il proprio sistema, no? E quindi il committente comincia a percepire che non c'è questa sinergia quando le aziende non sono abituate a lavorare insieme. Ecco, noi lavoriamo molto su questo perché è un elemento fondamentale che ti permette di arrivare a risultati eccellenti, non solo come dire, nella tecnica effettiva, ma poi anche nella percezione, che poi è una cosa che non è da sottovalutare, insomma, anche questa. Assolutamente sì, rispetto alla percezione è importantissimo. Prego. Poi sì, per la questione dell'esposizione, del cercare di risolvere tutti questi problemi di orientamento del fabbricato, che sono importantissimi. Gli architetti nella progettazione cercano e tutti, insomma, anche gli ingegneri che fanno il calcolo termotecnico cercano di fare il meglio che possono per cercare di correggere tutti quei passaggi che effettivamente magari nella progettazione non si può fare meglio di così, perché, come diceva l'architetto prima, il contesto e l'urbanizzazione nel luogo in cui si è non permette di fare certe scelte che magari sarebbero più ottimali, spostare una finestra importante in un altro orientamento che avrebbe un beneficio Quindi migliore. vi trovate anche voi a volte in situazioni un po' capestro? Spesso, infatti, il compito nostro è non solo quello di, quando facciamo le riunioni, di cercare di intraprendere la strada migliore sotto il punto di vista tecnico, ma anche poi sotto il punto di vista economico, perché anche unire l'aspetto economico e scegliendo la strada migliore con ovviamente un costo abbordabile, insomma, è un nostro compito fondamentale, perché appunto anche il budget, quando si parte con una fattibilità di un progetto così importante come una casa, deve essere controllato e misurato fin dalle prime fasi iniziali di scelte, soprattutto di orientamento, che si fanno all'inizio, nelle prime fasi di bozza progettuali e architettoniche. Questo è molto rilevante. Continuiamo su questi temi. Mi viene in mente una cosa, architetto, visto che lei opera nel territorio, però ha sempre un occhio rivolto un po' anche a tante realtà, secondo lei ci troviamo particolarmente in un cul-de-sac nel nostro territorio, Padova, provincia, in Veneto, in Italia in particolare rispetto ad altre realtà? Glielo chiedo perché girando un po' per il mondo, quando capita, si vedono delle nuove urbanizzazioni all'estero molto interessanti, molto particolari, evolute da questo punto di vista, e anche in paesi considerati impropriamente del terzo mondo, che fanno fare delle riflessioni su quel che ci circonda. Cosa dice? Sì. Questo perché mi serve dopo per fare anche delle domande agli altri interlocutori. Senza dilungarci tanto sulla trasformazione delle città, cioè, è vero che c'è un fatto, non è che poi in Italia non esistano delle situazioni felici, sparse in giro ce ne sono. Qualcosa c'è. Però è altrettanto vero che la cultura, soprattutto di quella che viene chiamata oggi social housing, cioè delle case pubbliche, al nord ha un'altra identità, ben inteso, perché è da 40 anni che investono su queste cose qui. Cioè, anche noi architetti andiamo a studiare cosa succede in Danimarca, ad esempio, o in Olanda. Ma non possiamo trascurare che sono mondi completamente diversi in relazione all'architettura per la gente. Noi negli anni 70 incitavamo le persone a diventare proprietari di casa e facevamo i mutui.
perché un italiano deve diventare un proprietario di casa. Quindi abbiamo perduto completamente la cultura del vivere in affitto, ad esempio. Sì, sì, che non c'è. Allora, di qui, adesso potremmo stare qui a parlare per ore, no? Però il tema è proprio questo, e la casa isolata su Lotto è stato lo specchietto per le allodole per generazioni intere, no? Basta vedere le nostre prime periferie, io ho in mente delle situazioni, anche la Primarcella, ma Sì, no, con montaggio, voglio dire, non c'è differenza. Ognuno si costruisce con una sorta, si chiama in gergo, di deregulation delle norme, che oggi le stiamo pagando tutte, ovviamente. Infatti, no, per cui ci muoviamo Quindi, anche lo stesso costruttore. Basti pensare anche adesso a Padova, c'è questo problema dell'emergenza abitativa degli studenti, adesso non voglio dilungarmi, però voglio dire, ci manca la cultura delle case cosiddette sociali pubbliche, che non hanno niente a che vedere con le case ATER, che sono un altro pianeta. No? Certo. Noi stiamo pagando questa cosa qui, e con un paradosso che è che nel centro storico di Padova ci sono una quantità spropositata di appartamenti enormi, da 200-250 metri quadri, che siamo a conoscenza in questo periodo perché stiamo cercando di fare delle operazioni, e con gente che ha bisogno delle case, no? E mancano completamente le case. Questo è un grosso Mancano problema. le case, Oltre a ricordare che il potere d'acquisto dell'italiano medio oggi, che siamo noi, si è abbassato notevolmente. Spaventosamente. Anche se i prezzi sono altissimi, tutto quello che volete. No? No, assolutamente. Quindi è chiaro che all'estero c'è un'altra tradizione. Allora, detto questo, torniamo su questi temi e li sviluppiamo con gli altri nostri ospiti. Prima, restando sempre sul canale 19, quindi sempre con noi, andiamo in pubblicità qualche secondo, vi aspetto.